Una delle più belle parole che c'è, secondo me, nella lingua italiana e anche nella lingua friulana è proprio crepuscolo, crepuscul, che sta ad indicare quel momento di luce particolare che c'è sia al mattino prima dell'alba che la sera quando il sole è appena tramontato. Ha un significato particolare, questo significato particolare viene espresso benissimo nella poesia di Beppi, perché comincia a raccontare del crepuscolo dell'alba, di quando ci si alza, di quando dopo che il gallo ha cantato ci si alza e si è contenti della giornata perché ci si è svegliati, si va a lavorare, ed è quel momento, Beppi lo interpreta benissimo, in cui l'uomo, si sente positivo, si sente creativo, si sente una persona che ha qualcosa di buono da fare nel corso della giornata. E poi Beppi va avanti nel suo discorso arrivando al momento in cui il crepuscolo invece è il momento della sera, in cui anche è un crepuscolo anche simbolico, anche della persona, dell'uomo che si avvia ad una età non più giovane, e quindi dice cosa sarà domani, chissà se mi sveglierò domani, ma comunque sia prima ha recitato una preghiera alla Madonna, così dopo dice al Signore un grazie per aver vissuto anche quella giornata. Un modo che secondo me è estremamente positivo di vedere la vita, così come l'ha affrontata Beppi in tutta la sua vita, in tutto il suo esempio che ci ha dato e che ci sta ancora per fortuna dando. Per cui ascoltiamola con passione questa villotta e ringraziamo sia Beppi che Fulvio per avercela donata. Crepuscolo.